Ciao a tutti, oggi faremo lo slime con lo svelto, però sarà un po' diverso. Chi nasce lo fa con svelto, sale e forse acqua. Lo farò con svelto, sale, acqua e schiuma da barba. Quello che serve è svelto, sale, un po' d'acqua, schiuma da barba, un bicchiere trasparente, perché si devono vedere le bollicine. Dopo vi dico perché. E qualcosa per mescolare in lungo. In San Siro dei 58.952 spettatori di questo Inter-Roma targato fino adesso Raja Venezolana con la loro vantaggio con 45.000 giocate e 45 è successo questo con la prima opportunità che è per la Roma con Momo Salah. La palla dentro di Dzeko, sinistro dell'egiziano, ma nasce da velocità che si apre sul secondo per prendere tempo e da lì poi viene innescato Salah, cambia le spalle di Dzeko ed è stato sale. La seconda opportunità con Bacia, confronto il vantaggio, troppa Nangolan, triangolo con Dzeko, poi silenzio assoluto, tutti in piedi, dal movimento, il 4 già l'1-2, triangolo aperto tra Ninja e Bosniaco, riceve palla Nangolan di filato con la sinistra, stoppa, sterza, rientra e poi dopo la palla si raccoglie sul rete. Nangolan ha avuto Pioli e Piacenza il suo primo anno titolare con il 2009. Chi l'ha visto, nelle polemiche l'ho visto, non è esattamente questo giocatore, no? Bravo Palloni, diciamo davanti alla difesa. Diventato un centrocampista a tutto campo, cavallo di mare, non piace ma che sta facendo? alla fine, poi compare l'Inter, subito, dopo i gol di Nangolan, nella 30 secondi, John Mario con sinistra a poco sicuro, ma la passa Conte è sceso, è regista che arrivò che è arrivato Giovanni, Tu che magna? Ma tu ci ha messo qua, proprio sta mattina ma ne ha solo. apre il sinistro, anche Andrea, subito lo schifo, tanto i cazzo, abbiamo già visto poi nel fatto che viene venuto dai capi, e non dice solo per farmi rovinare il video. questo è il lavoro di Giovanni Rivertossi, vero da parte di Capi, Brozovic colpisce con l'interno, Scerti s'appoggia in catturare. Comunque 4-5 giocatori rimorchi dell'Inter, no? I cari fanno passare questa palla, Brozovic ha tirato male perché poteva essere un'ottima opportunità. Questi i numeri del primo tempo tra Inter e Roma, questa palla in equilibrio, più o meno tutto in equilibrio, il punteggio però non lo è con la Roma, avanti 1-0, adesso per altri numeri e le poi Barbara Fedorowski, poi torniamo per il secondo tempo. Come dico nel video, se tipo non dei fermi di salutare, come saluti, io mi saluto. Mettete in questo video, scrivetemi il vostro nome, se volete essere salutati, mettetemi un like ovviamente e un commento di come state il video. Allora, mescoliamo fin qua la consistenza che vogliamo. Allora, mescolato cosa fa? Una piadina tu che... Allora, come vedete si è fatto ed è molto carino, non c'è gesto da dire, è molto carino. Allora, se aggiungete spinatina fluffy, allora mescoliamo e poi vabbè, se non riesce metteteci la farina oppure la maizena, oppure la maizena. La manutenzione, il nonno, Cioè, è quasi tutta schima questa, perché c'è fine fatta schima. Aggiungiamo un po' d'acqua perché così la schina va barba. Ce la aggiungete sempre che così se la schina va barba si fa aggiungete il sale. Oh, è favoloso. c'è tutta la nostra squadra che fa il tifo per te. Oh, sono sporca.
Sempre e dovunque. C'è con te la forza di un gruppo vincente. Poi lo fate stare nel congelatore per 24 ore e vedrete che uscirà. Se non vi esce, però, cioè se vi esce no, una notte, perché adesso è sera, devo mangiare e domani mattina lo faccio. A me è uscito un po', però lo devo far stare perché è uscito molto più bene nel congelatore. Adesso me lo farò mettere nel congelatore, mamma, congelatore. Vabbè, scusate, domani non si va a scuola. Vabbè, comunque, scusate se sono così allegra. Ciao. Oh mamma. Spolliciate qui sotto, spolliciate, mettetemi un commento e iscrivetevi al mio canale e ciao.